poi i cittadini il prossimo weekend, una coincidenza, però insomma, intanto da dove partiamo per invitarli ad andare a votare? Beh, il tempo delle scelte è perché siamo alla fine di un'epoca, 30 anni di centrodestra, 15 del Presidente Zaia, è un momento di mutazione profonda del Veneto, di un sistema che deve cambiare e più volte anche le associazioni di categoria, i sindacati, i portatori di interessi hanno detto che il Veneto deve avere un'evoluzione, è un tempo delle scelte, il Veneto deve capire dove vuole andare, quindi una politica industriale di sviluppo importante, valorizzazione delle infrastrutture, valorizzazione della possibilità di creare vero sviluppo tra la sinergia politica, mondo economico e industria. Quindi io penso che questo sia, e università, penso che questo sia il momento importante, quindi vedo che il tempo delle scelte è proprio coincidente, è un tempo delle scelte amministrativo ma anche un tempo delle scelte di modello industriale del nostro Veneto. Una delle preoccupazioni illustrate dalla Presidente Carroni, che ha anticipato un punto stampa un paio d'ore fa, è stato proprio il discorso ad esempio della fine poi dei soldi, dei tanti soldi che sono arrivati col PNRR e la solitudine un po' degli industriali. Sì, ci deve essere un patto sociale molto forte tra politiche industriali che sono il motore dello sviluppo del nostro paese e della nostra regione e Industria 4.0 è stato un buon modo di spesa dei soldi, con Transizione 5.0 abbiamo perso la possibilità di utilizzare molte risorse, adesso deve essere rivisto in modo che sia più efficiente e bisogna ricreare un sistema che va a chiedere dei soldi in Europa, che riesce ad averli ed a spenderli bene con progettazioni importanti per il nostro territorio e vedo fondamentale l'azione di estendere la ZLS nel Basso Veneto, quindi la zona del Polesi, nella Bassa Padovana e la zona di Venezia, valorizzando il nostro porto e valorizzando i vantaggi che la ZLS può portare al territorio e al sistema industriale.